Siamo con il presidente provinciale di Ascom Confcommercio Imprese per l'Italia di Pordenone, Alberto Marchiori, e cominciamo così. Si sta concludendo un anno difficile per il commercio e anche i dati di Natale vanno in questa direzione mostrando una flessione. Come vede il 2015 e quali sono i vostri obiettivi a livello provinciale? Si conclude un anno difficile e se ne apre un altro sicuramente ancora più difficile, perché è l'anno, secondo me, in cui noi dovremo cercare a tutti i costi la ripresa. Una ripresa che per esserci deve vedere il coinvolgimento di tutto il mondo imprenditoriale, ma soprattutto di una politica che sappia eliminare tutti quei blocchi, quei vincoli legati alla burocrazia, una pressione fiscale insostenibile che non consentono di fare impresa. La provincia di Pordenone può svolgere un ruolo importante soprattutto in settori emergenti che non sono quelli tipici del manifatturiero, che hanno sempre contraddistinto questo territorio. Ecco Presidente, parliamo ora di sviluppo e territorio, un'associazione pubblica e privata. Ecco, al di là delle recenti polemiche, come si svilupperà il programma del sodalizio che investe anche i mandamenti provinciali? Ma intanto è bene chiarire, Sviluppo e Territorio è nata per essere una struttura pubblico-privata d'eccellenza non solo a livello locale ma a livello europeo, così com'è, per saper attirare e utilizzare i fondi comunitari e qualsiasi altro tipo di fondo, essendo una macchina che potenzialmente ha già in tasca dei punteggi importanti, perché è un partenariato pubblico e privato che da un punto di vista europeo è estremamente vantaggioso. Il progetto primario è quello di riportare le merceologie assenti nei centri urbani e l'utilizzo dei fondi strutturali, così come è stato fatto, concepito col PISUS, sperando che si completi velocemente questo bando, è uno dei temi principali. L'altro tema è sicuramente favorire questa operazione attraverso incentivi di natura fiscale che stiamo mettendo a punto, oltre che alla rivitalizzazione dei centri urbani con coordinamento di eventi, eccetera. Questo, devo dire, a prova di imbecille, anche perché, come diceva lei, le polemiche di questi giorni hanno confermato che politici di razza pagati per fare i politici non hanno nemmeno la capacità di saper leggere un sito internet e guardare un bilancio. Quindi, anziché come dire, dimostrare come si impegnano loro in politica e quindi come confermare che i nostri soldi pubblici vengono spesi bene, farebbero bene a essere più attenti e studiare i fascicoli, visto che nella fattispecie si tratta di un avvocato.